Io tra l'altro vorrei, colgo l'occasione per ricordare che Andrei, anche lui, ha un canale YouTube che si chiama Il Genio del Tubo. Io vi consiglio di seguirlo perché fa cose straordinarie. Io sono il suo follower, sono il suo fan, il suo follower. Quindi stasera è anche un'emozione per me averti qui, ti chiederò l'autografo magari dopo. Andrei, cosa ci... Allora, suonerai che strumento stasera, perché forse non l'ho ancora detto. Allora, stasera io mi esibirò con la mia chitarra, come potete vedere, in un pezzo da me modificato che della canzone originale di Ligabue, Non ho che te. Di Ligabue non l'ho mai sentito, tra l'altro. No, Ligabue è un cantante che ha un tempo abbastanza famoso, perché a volte ho anche dei CD a casa, e poi dopo ho fatto anche diverse canzoni come Ci vediamo da Mario e molte altre. Qualcuno dopo rompe il muro del suono, il sale della terra, ed è piuttosto conosciuto. È piuttosto conosciuto, e io penso che non conoscevo Ligabue, pensa come chi è Ligabue, e adesso grazie ad Andrei sono venuto a conoscenza di questo cantante. Allora, il titolo di questa canzone è... Non ho che te. One, two, three. Attacca la banda, vai. Guardate qua, un applauso. È stato, però è bello, l'inizio è bellissimo, chissà dopo, va, dai, iniziamo, 1, 2, 3, vai, 30. Supermercato è solo una questione temporale, in effetti spendi, punto e basta, a un certo punto chiuso, in e abbiamo perso le occasioni. È vero, io ci tengo molto alla mia vita, per quello che... Per quello che non fumo mai la pipa. Adesso sono a casa, arriva il temporale, e adesso questo è l'ultimo pensiero. Non ho che te, non ho che te. Ti chiedo scusa se ti offro così poco. Non ho che te, non ho più te. Volevo offrirti un bevito. E invece me lo son bevuto tutto io. Potete anche scatenarvi nel frattempo. Supermercato è solo una questione personale, all'improvviso il posto che frequenti. In banca sono gentili, ma non ti hanno niente, la stessa gentilezza del serpente. Le file sono lunghe, non voglio non finire, il caso il commercio di accende ancora uno, due, per quelli che ci stanno ancora in fondo. Non ho più te, non ho più te, mi spiace ma ti offro solo e i biscotti. Non ho più te, non ho più te. E invece ho bevuto pure quello. C'è anche un'altra pagina, scusate, ma... No, le parole scritte lui, guarda. L'altro giorno ho visto l'auto dei sogni, era tutta gialla sull'acqua stagnata. L'ho vista, sono salita, non è partita. Chissà dove mi ha buttato, forse indovinate. Supermercato è solo una questione di calore, sento il condizionatore, non c'è il campo e neppure il wifi, quindi vorrei ma non posso. Quanti prodotti al supermercato sono scontati oppure in offerta? Guarda, mi ha anche tossito sulla mano, ma io non me la laverò più questa mano qua.
all'improvviso vedo, addio, c'è il la peste sotto costo. Adesso il tè, e ho comprato una scorta vita, adesso il tè e altro tè, posso offrirlo anche a voi dell'oratorio. No, adesso il tè, vi chiedo scusa, non ho quello alla pesca, adesso il tè, altro tè. Vi chiedo scusa se non vi offrirò abbastanza, vi chiedo scusa se vi chiederò pazienza. Beviamo il tè, tutti quanti belli in compagnia, beviamo il tè, tutti quanti belli in allegria. Fantastico, io ai tempi di Andrea Guccini, qua no, per cantore che e qua non ve lo meritate. Remix General Tubo, cioè, non avete sentito il testo, era veramente geniale, anche se poi ti è venuto da ridere un po' di tosse pure. Oh, io prima di lasciarlo andare, visto che ho la fortuna anche di averlo qui, 4 anni fa avevi vinto con una canzone che poi ha fatto il giro del mondo, questa canzone, che si intitolava Sambuca. Io, se tu ce ne fai un pezzettino anche a cappella, ok? Lo fai volentieri? Sì, volentieri, non vedo perché no. Noi tre amici al bar ordiniamo qualcosa da bere. Il sambuca che proviene da una buca santa. Il sambuca che deriva dal sambuco. Di sambuca ne riempiamo le nostre bicere. E bevila, e andate in ospedale per problemi di alcol. E tu, se devi guidare, bevi solo acqua naturale. Se devi guidare, l'acqua naturale, ciò che fa per te. O anche te, alla pesca, non al limone, non ce l'ho mischiato. Grande Andrei, un applauso a questo strione al palco, eh? Fantastico Andrei, poi l'autografo mi raccomando, così poi me lo fai sul braccio e poi me lo faccio tatuare, dai, eh?